Io lo vedo su Ma questo zio Mamma mia me lo succhiate C'è un quad c'è un quad No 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 Sui due granchi zio Le altre sopra è sul quad l'altro è rimasto sul quad zio Ma no bro che cazzo si sono presi giuro Zio ma quello non è sceso dal quad C'è un quad